Amleto di William Shakespeare. Siamo a Helsingør, nella Danimarca del XVI secolo. Il re, padre di Amleto, è stato ucciso dal fratello Claudio, che ha usurpato il trono e si è sposato con Gertrude, la vedova regina. Il principe Amleto ha la rivelazione di questa morte violenta dal fantasma del padre, che gli chiede di essere vendicato. E, per mantenere la promessa e scoprire i responsabili dei delitti, si finge pazzo. Con l'intento di risollevare l'animo del giovane, una compagnia di attori viene invitata al castello e Amleto si mette d'accordo con loro per inscenare un dramma in cui si rappresenta un omicidio simile a quello avvenuto. L'interpretazione, raggiungendo l'obiettivo prefissato dal principe, rende furioso il re Claudio, che interrompe la recita, e questa reazione appare ad Amleto come la prova evidente della colpa di Claudio. Recandosi a parlare con la madre per giustificare il proprio comportamento, Amleto uccide per errore Polonio, consigliere del nuovo re e padre di Ofelia, di cui Amleto è innamorato, ma che ora respinge. Il re Claudio, per liberarsi di Amleto, decide di inviarlo in Inghilterra con due amici, con l'ordine di ucciderlo all'arrivo. Tuttavia, Amleto scopre le intenzioni dello zio e, approfittando di un attacco dei pirati, fugge dalla nave e torna in Danimarca. Qui scopre che Ofelia, folle di dolore per essere stata respinta, si è annegata e che il fratello di lei, Laerte, lo cerca per vendicare la morte sia del padre Polonio che della sorella. Come a voler mettere fine alla disputa tra i due, il re Claudio prepara un incontro di scherma tra Amleto e Laerte, organizzando tuttavia uno stratagemma per uccidere accidentalmente Amleto. Avvelena il vino che offrirà ad Amleto alla fine del primo incontro, mentre Laerte avvelena a sua volta la punta del suo fioretto. Durante il combattimento, Gertrude, all'oscuro delle macchinazioni del re, beve dalla coppa riservata ad Amleto e ne morirà avvelenata. Amleto nel duello è trafitto, ma prima di morire riesce a ferire a morte Laerte e a uccidere il re Claudio.